Questa è Villa Emmo Capodilista, ci troviamo a Selvazzano Dentro, in provincia di Padova. La villa sorge su un colle di appena 45 metri chiamato La Montecchia. Vicino si trova un altro colle ancora più piccolo chiamato Il Mottolo. Nel Medioevo su questi due erano state costruite delle torri. Oggi è sopravvissuta soltanto la Torre del Mottolo che era stata ricostruita nel XIII secolo dagli Scrovegni. Invece la Torre della Montecchia era stata abbattuta per far posto ad una casa della famiglia Tadi. Entrambe le costruzioni, con il territorio circostante, passarono nel 1472, durante il dominio veneziano, ad Annibale Capodilista, a capo di una potente casata padovana. I Capodilista trasformano l'area della Montecchia in una tenuta agricola, con l'impianto di ben 40.000 viti per la produzione di vini pregiati. La vecchia casa dei Tadi viene sostituita da un edificio a pianta quadrata concepito come casino di caccia e luogo di svago per la famiglia. Voluta da Gabriele Capodilista, realizzata a partire dal 1568 dall'architetto e pittore Dario Valotari, allievo di Paolo Veronese, già apprezzato per aver preso parte alla decorazione pittorica della vicina abbazia di Praglia. Quattro facciate uguali, con loggiato superiore che riprende la struttura del porticato al pian terreno, torricella agli angoli e quattro rampe di scale che dividono gli spazi interni della villa in tutti e due i piani. Nel 1783, Beatrice Capodilista, ultima erede del casato, e il veneziano Leonardo Emo uniscono la casata nella famiglia Emo Capodilista, ancora oggi proprietaria della villa. Nell'Ottocento c'era il bisogno di trovare uno spazio per una cucina e dei bagni. Piuttosto di costruire un'espansione che avrebbe rovinato le simmetrie della villa, si è scelto, per l'intervento meno impattante, di chiudere le logge del lato nord. La villa è apparsa poi nel film Il mercante di Venezia con Al Pacino e Jeremy Irons. Oggi è possibile visitarla o soggiornarci. Nella proprietà della Montecchia, oltre che un'azienda vitivinicola, è possibile trovare anche un famoso golf club.